Quarta giornata anche per la Star League Eccoli qua, i più anziani del nostro torneo In campo apre la quarta giornata Zema Allandia contro Ajax Già 1-1 il risultato Ha segnato il secondo gol allo Sportone League Stefano Di Donato ha pareggiato Paolillo Nell'arco tutto di 3-4 minuti di gioco Dunque, l'Ajax si presenta Capolista insieme a Liverpool Con una partita in più, 6 punti Lo Zema Allandia invece ne ha 3 In due partite Una l'ha riposata Vittoria proprio la scorsa domenica Contro il River Plate Le formazioni L'Ajax si presenta con Puerio tra i pali Paolillo bevi l'acqua E Sorrentino Greco Armando Puerio Occhio! Tutto regolare, De Vivo in attacco Eccolo qua La formazione dello Zema Allandia Assenti pesanti Assenze pesanti Manca sia Sdenek in panchina Soprattutto Cicciocomo in mezzo al campo Allora Moio Testa Balzano Buonocore D'Alessandro con Addirittura Ennio Carbone L'avevamo chiamato questa mattina Con la presenza del fratello In attacco c'è Di Donato Che ha anche segnato Non hanno riserve Quest'oggi Quelli dello Zeman Palla dentro Salta da Alessandro Non trova il pallone Palla dentro De Vivo Incrocia fuori Recupera il pallone L'Ajax Con Paolillo Allarga Sorrentino Ancora Sorrentino Lungo linea De Vivo Prova ad accelerare Chiude testa Ancora ad Alessandro La gioca direttamente a Balzano Di Donato Non trova la sfera C'è fallo su Greco Lancio lungo Diventa un tiro Moio Smanaccia Balzano Arriva a Greco Bevi l'acqua Un po' di spazio Poca calciare Sceglie De Vivo Prova a giro Palla per Greco Sceglie il cross Recupera testa Sbaglia Esagera Allontana Buono core Paolillo E testa Ultimo tocco Vediamo un po' Di Testa Anzi fallo Palla lunga Testa Respinge Bevi l'acqua Palleggio Occhio Interventaccio Di Bevilacqua Palla dentro l'area Di Donato Prova la torre Arriva D'Alessandro Puerio Sorrentino Grande a gancio Tocco a De Vivo Che viene abbattuto Da testa Punizione Ajax C'è De Vivo Sul punto di battuta Occhio alla barriera Va De Vivo Col destro Moio Rete 2 a 1 Ancora lui Prova De Vivo Ancora 3 a 1 Per l'Ajax Non lo prendi Mai Il ruggito Del pelato 3 a 1 L'Ajax Prova a mettere la freccia E superare Il Liverpool Prova Carbone Pallone Fuori Conduce 3 a 1 L'Ajax Dopo La dura lezione Contro il Liverpool Proprio Quella 11 Anzi 12 a 1 Davvero Devastante Lorenzo Greco Ha deciso Di cambiare Un po' Tutta la rosa E di acquistare De Vivo Lì davanti Occhio a compagnia Di Puerio Sorrentino Lascia A Puerio Il cucciolo Come lo chiamano Il 34 Greco Ancora Paolillo Ancora Greco Si fa vedere Sorrentino Riceve lui Grande intervento Di carbone Che allunga Rimessa Palla per De Vivo Caccia ancora Greco Vediamo se la Poggia Bevi l'acqua Eccolo Va Bevi l'acqua Palla dietro Ancora Puerio Dialogo Con Francesco Bevi l'acqua All'indietro Ancora C'è Paolillo Sorrentino Buon giro Palla Dell'Ajax Questo Questo È mancato Nella sfida A Liverpool In quella partita Ora c'è più calma Più coesione Soprattutto Più affinità Di Rosa Greco Allarga ancora A Puerio De Vivo Indica Bevi l'acqua Tutto solo Ora arriva il pallone Proprio a lui De Vivo Serie di finte Allarga ancora Bevi l'acqua Prova Moio La tieni Di Donato Va A deludere Sorrentino Non riesce Greco ancora Puerio Alza Diventa un tiro Balzano Risponde Sorrentino Per Greco A gancio impossibile Allora Testa Lascia uscire Occhio Perché Se l'è vista Dura Puerio Lì tra i pali Poi parte Armando Bevi l'acqua C'è De Vivo Prova a servire Invece Greco Va a testa Con le Lunghe rimesse De Vivo Occhio buono Core Arriva anche Bevi l'acqua Carbone Investito Da Bevi l'acqua Il tocco Per testa Ancora testa Cerca dentro Sorrentino Greco Allunga Balzano De Vivo Coltacco Poesia Per Greco 4 a 1 Ajax Prova di Donato Non è finita Ancora lui Paolillo Esce bene Bevi l'acqua Puerio Greco Alza Non trova però Il compagno D'Alessandro Oh che errore Lascia comunque Testa Pallone di qua Verso Balzano Prova in porta Puerio Ancora Paolillo Gestisce il pallone L'Ajax Forte di tre Reti di vantaggio Palla lunga Testa in qualche modo Arriva anche D'Alessandro Ancora Bevi l'acqua Dal fastidio Dei prolungare E poi Paolillo Per Puerio Sorrentino dentro Poi Palla che non tocca Rimasto giù Testa C'è stato un calcio di rigore Sul fallo di Donato Da parte di Simone Puerio Balza Me la puoi raccontare Non l'ho visto Ha preso un calcio Disciato L'ha preso un po' Tra te l'ha fatto Ah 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 Ti lascia con lei Tiri tu Devi tirare tu Va Carbone Carbone contro Puerio No sbaglia 4 a 2 per l'Ajax Prova ad accorciare lo Zeman Bevi l'acqua Bevi l'acqua Sterzata Palla che esce C'è calcio di punizione Fallo di testa Che ha spinto Sul centrocampista Dell'Ajax Prova Bevi l'acqua Moio traversa Ride Carbone Apprezza Il gesto tecnico Colpo di tocca di De Vivo Che supera la testa Allunga Balzano C'è anche Greco Il tocco a Paolillo Prova nuovamente Paolorete Paolillo E' pazzito Il capitano Dell'Ajax Anzi no Vice D'Alessandro Prova rasoiata Puerio 5 a 2 Doppietta di Paolillo E' una doppietta storica Campo Avion Si festeggerà A lungo Per questa doppietta Intanto seguiamo Balzano De Vivo Ancora Balzano Ditonato Prova a partire Accelera D'Alessandro Triangolo con Carbone Che nasconde Palla Ancora Carbone Prova a inventare Greco De Viglia Sbaglia Col tacco Non prende Completamente Il pallone Ancora Carbone Va Carbone Occhio Carbone E il suo mancino Prova Rete Carbone Colpo da biliardo Non a caso De Vivo Bordata Palla alta Occhio Spara via Sorrentino Anche testa Da questa parte carbone Si rimbalza sulla rete Greco Paolillo Si fa vedere Sorrentino Riceve male Poi allunga Per vento di Balzano Rimessa a Zeman Balzano Salta bevi l'acqua Ma mette In movimento Di Donato Non è direttamente A Puerio Ancora bevi l'acqua Uno sguardo Ai suoi C'è del pallone A Paolillo Si chiama Il taglio Di De Vivo Non si muove Allora Pallone largo Ben gestito Da De Vivo Ancora per Greco Balzano Prova ad avanzare C'è carbone Lo ignora Balzano Fino in fondo Ora carbone Che arma Il sinistro Paolillo Ma con le mani Testa Cerca Sul secondo D'Alessandro Primo tempo Che si conclude Il risultato Di 5 reti A 2 Anzi a 3 Boio Boio qua Salvatutto E' iniziata La ripresa Di Ajax Contro Zemanlandi Il risultato E' fermo Sul 5 a 2 Per l'Ajax Che in questo momento Aggancia il Liverpool Anzi supera Scusate il Liverpool Con 9 punti Il Liverpool Ne ha 6 L'Ajax però Ha disputato Una partita in più Anzi Con questa 2 Perché il Liverpool Gioca stasera L'ultimo match Delle ore 22 Contro i fedeli Carbone Prova a pennellare Cioè bevi l'acqua De Vivo Anche Greco Con la rabbona Non ci credo C'è Greco Dentro Moio Parte Balzano In bestialito De Vivo 3 contro 3 Anzi sono in 4 Greco Prova Puerio Ancora la calcia d'angolo Ancora con D'Alessandro Pallone dentro l'area Salta Testa Miracolo di Puerio Di Donato Lancia di Carbone Aspetta il taglio Di D'Alessandro Palla fuori Sarà rimessa Per lo Gemma All'Andia Chi ora Sta crescendo Sul 5 a 3 Può succedere Ancora di tutto Testa Secondo palo Carmine Sorrentino Grande anticipo Ancora testa Sceglie ancora Secondo palo Alla lunga Di Bevi l'acqua Salta di Vivo Non inquadra però Lo specchio della porta Carbone altro lancio Paolillo Aggancia Puerio Avanza lui Sceglie De Vivo Tocco di ritorno Testa Non la trova Pallonetto Traversa Poi c'è fallo Attenzione Perché forse Perché forse Il Boccione Si è fatto male Carbone Stavamo perdendo Boccione Per la gioia Di non so quante persone Vediamo Greco Anzi Puerio Che alleggerisce Al fratellino Sorrentino Bevi l'acqua Mocchio La visuale Un po' così Ancora dentro Sarà calcio D'angolo Per l'Ajax Prova a triplicare Il vantaggio Bevi l'acqua Dentro Al volo Carbone Sceglie Balzano Ai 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 Controllo Malissimo Bevi l'acqua Carbone Prova ad avanzare Sceglie la soluzione Corta per D'Alessandro Attaccato dalle spalle Da Puerio Entra Consolati Per la prima volta In questo match In questo secondo tempo Al posto di Balzano Palla dentro Per Carbone Greco alle spalle Ancora Greco Anzi scusate Carbone Prova a passare Arriva anche da Alessandro La palla che rimane lì In un fazzoletto Di campo Ciccio Consolati Apre A di donato Guarda che rimane lì Bevi l'acqua Cerca la pennellata Testa Sempre perfetto Poi Sbaglia Tutto Greco Non da lui Prova Carbone Murato da De Vivo Va testa Con le mani Secondo palo Coppa di testa E poi col destro La riapre Da Alessandro 6-5 Meno uno Vola Moio Ma l'ha presa testa Clamoroso Perché lo Zemanlandia Ha riaperto Una partita Clamorosa Il volto Di Paolillo Può succedere di tutto Attenzione Può essere la macchia Della Star League Questa partita Palla dentro I pronostici Ovviamente erano Tutti a favore dell'Ajax A parte da Alessandro Anche per le essenze Della Zemanlandia Con po' di testa Di D'Alessandro Errore nel risultato Dopo il suggerimento Di Balzano Non è 6-5 5-4 Come dicevo io Sorrentino Ormai la voce Completamente Andata via Ci sono altre due partite Di Star League Puerio Controllo destro Moio Ancora calcio d'angolo Ancora con Puerio Palla forte in mezzo Moio Per la terza volta Pallone fuori Occhio Rimane lì Bevi l'acqua Palla sul fondo Di Donato Se la ritrovavi sul destro Puoi C'è fallo Su Di Donato No Testa Occhio dentro Di Donato Di Donato Di Alessandro Carbone a saltare Palla lunga Secondo palo Non ci crede Alessandro E batte sempre testa Destra a sinistra Non cambia nulla Va con le mani Di Alessandro Parabola Consolati Non è che Viene trovato per caso Da Greco Cerca dentro Ancora testa Sorrentino Va con le mani Curta per Greco 1-2 Ancora Sorrentino Cerca un tiro cross Miss Ajax Greco Dentro De Vivo Occhio Mogliola Tiene lì Andrà con le mani 6-4 E qui De Vivo Ora in segno Pallone dentro Arriva testa Prolunga Palla che non esce Puero aggancia E mette ordine Prova Paolillo Palla che non scende Pallone vagante Puero Aggancia Poi sombrero Prova in eleganza Di Donato Sorrentino Prova a scendere Prova a scendere Il taglio di Greco De Vivo Sbaglia tutto Bevi l'acqua Scende a sinistra De Vivo Gioco di gambe Prova col destro Poi Greco Moio De Vivo Prova Greco Occhio Mette fuori testa Attacca l'Ajax Va De Vivo Vuole che qualcuno entri Pallone dietro Greco Ancora De Vivo Prova Moio Poi testa Rimane lì Greco Col tacco Bevi l'acqua Palleggia Destro De Vivo Rete Va Carbone Col sinistro Roba Murato Carbone Avanza Prova col sinistro Non inquadra la porta Ferraro De Vivo Greco Ancora un dai e vai De Vivo Prova col tacco Arriva anche Greco Consolati Prova ad allungare Subisce un fallo Carbone Altro lancio Occhio perché Col contagiri Salta De Vivo Salta De Vivo Bevi l'acqua Ancora il pelato Da terra Errato Va Testa Che corre Palla sul destro L'ho finta Doppio passo Prova ad andare Sbaglia Allora Ancora L'Ajax Che si distende Palla ancora Per De Vivo Arriva Consolati Ancora De Vivo Sportellate un po' ovunque Testa C'è fallo Rientro in era di rigore Col destro Rete Prova Carbone 8-4 Il risultato Largo L'Ajax Dunque A questo punto A 3 dal termine E a più 3 dal Liverpool In classifica Con una partita in più Barra 2 Perché Liverpool Stasera Con la consapevolezza Di aver Già riposato Ma soprattutto Due partite Due vittorie Stasera tornano Alle ore 22 Contro i fedeli Potrebbe essere L'unica squadra Ancora A punteggio pieno A 9 punti A questo punto Intanto seguiamo D'Alessandro A seguire ci sarà La partita Delle ore 22 Che poi saranno Anzi Delle 21 Se poi saranno Delle 21 e 30 Pronti River Plate Farallino di coda 0 punti Contro I Foxes A 3 punti Sorrentino Palla dentro Per Greco Non arriva Viene così Ancora Carbone Resiste Tira tutto A Puerio L'1-2 con Greco Sbaglia Porta vota Bevi l'acqua Moio Palla dentro Sul secondo Greco Anzi Carbone Arriva De vivo Ammazza il pallone Ma non la porta Spara testa Paolillo Grande palla Che ha colpito Di petto A questo punto Facciamo piano piano Il giro E interrompiamo Il collegamento Bevi l'acqua Sul muro La fallo La fallo La fallo Infatti io me ne sto andando Esterro della rete Anzi Finisce così Esterro della rete